Aspetta stora qui non ta via stella e l'ora di Giuga. E l'ora d'Ampara. Parti stora qui e l'ora di Xavier Antoni. Allez, Juven. Saluti a tutti e ringraziamo di essere con noi, non ta via stella e ora di giocare Sabio Antoni come tutte le sere per diffusione a mani a 11 ore e mezzo e mura giocare con due belle squadre e allora storia d'amici anche la squadra San Paolo 84 anche Don Louis Pietri, Gian Domenico Bianchi e Eric Perez pour la Sciacamana. Questa squadra San Paolo 84 è una storia d'amici di Gian Domenico. Ci siamo scontri a scuola San Paolo in 84, abbiamo riflettuto assai per trovare un nome della squadra. Perché non vi vedete più dopo? No, ci vediamo, in qualche tempo ci vediamo anche a Perché hanno inteso che Sabio Antoni dirait l'occasion di ritrovarsi. Aussi. Et c'est bien. Oui. Moi je dis tant mieux d'être venu. Et merci. Pour la Sciacamana, squadra di San Paolo 84. E chi la giocava contro la squadra Voce, anche una Maria Orticoni, Pascal Galeali e Marie-Jo Rossi Puletti Sciacamana. Salute. C'è anche una creazione musicale, c'è anche quella che me ne parla. Allora, bine barluie, io posto che sono in carica di mediazione culturale. Il centro oggi ha 40 anni, è conosciuto si bodin del mondusano perché mette uso saber, uso trabalho per far conoscere la cultura e il patrimonio di l'isola. Ecco, fate formazione, ricerche di nuovo. Dunque, ecco, e se c'era un dubito, sapete forza, di sicuro. A me Sabientona, a me di Patrizia Catacceca, salute! Buonasera. Ho già parlato con Corso Iacino, Coco, ça va? Vabbè. Ah, allora ça va. Allora, cominciamo a giocare a raffica. Cominciamo piano, senza troppo difficoltà, ma quantunque, 6 domande. Più o meno facile, poi ci vuole se sei veloce per rispondere, il più presto possibile, dunque. Se hai la risposta buona, pigliati 20 punti, e poi se vi sbagliate. Dunque, siamo pronti? Allora, prima domanda. In matematica, cosa vuol dire la denominazione di numero primo? Oh, les forts en maths. Pascal. Je crois que c'est les nombres qui ne peuvent être multipliés que par 1 et par eux-mêmes, non? Non, divisés par 1 et par eux-mêmes. Qui ne peuvent être divisés que par 1 et par eux-mêmes. Bon. Mi barre. C'est bon. C'è un numero che può essere diviso che da è lo stesso. Voilà. Et vous le saviez aussi. Il faut être rapide. Allez, seconda domanda. In che grande squadra di Vallò giocava Domenico Collona da guardiano? Si parla di Vallò, Don Domenico è... Reims. Come? Reims. Au stadio di Reims, c'est la bonne réponse. Oui. Hai avuto matematiche, hai avuto sport, hai a storia, passiamo a questa sera. Dunque, come si chiamava l'armata di Napoleone? La Grande Armée. Aspettate. Donc, non, c'est bien, voce, Non si sa mai, parce que si sont plus rapides, va redonner la réponse. Dunque, La Grande Armada, la Grande Armée. Ecco, risposta una. Attenti, quando rispondete, attenti. Allora, un'altra domanda. Come si chiama sta città dove per ogni 12 di maggio i devoti cristiani, numerosi, collono da Scala Santa sino all'oratorio di Monserrato, certe volte anche in ginocchio?
quelle ville, le 12 mai, de nombreux fidèles montent parfois à genoux sur les marches de la Scala Santa, à l'oratoire de Monserrato? Allora, Isola Rossa, ma bon. Isola Rossa. Montserrat, No, Montserrat. È Montserrat. conosciuto Montserrat in Bastia? Bastiglia. Non sono mica Bastiacci, Bastiglia. Allora, di quanto che un affare abbastanza raro, sto radorio in Monserrato, perché chi, giusto appunto è stato regalato ai Bastiacci per avere e la sua generosità di beta 424 prelati romani che si erano rifugiati in Bastia perché si erano opposti a Napoleone I. Dunque sono giunti, sono stati accolti e per onorare dunque questa generosità, il Baba Pissette ha regalato a città di Bastia sto radorio dove i bastiaci per sembrancato l'hanno giardino di notte e purgano i suoi peccati così e sono perdonati. Ecco, allez, continuiamo. Con quale Serge Gainsbourg cantava Je t'aime moi non plus. Quella capitato prima voce. Allora, la cantata la prima volta con Brigitte Bardot e dopo la cantata con Jane Birkin. Jane Birkin, risposta buona, sì. Allez. Ultima domanda di Raffica. Quale fu cognomato a torto l'ambasciatore inglese qui a été surnommé à tort l'ambassadeur anglais? Ah, un'idea. Qui a été surnommé à tort l'ambassadeur anglais? Don Louis. Pascal Pau. Pascal Paolo. Non era tanto inglese, no? No. Chi era? James Boswell. Boswell. Donc, fais-moi compte, on a i punti. Hein? Tu as été 20 punti hein, pour les Chacamana. Ah non, ça commence bien, mais doucement, mais sûrement. Et 60 punti per voce. C'est in testa per Awa. Pour les Chacamana torna. Allez, applaudissements nourris, chaleureux, nombreux. Che così potremmo continuare durante a varia via. A varia via. Una domanda e tre possibilità di rispondere, tre proposte fatte da Patrizia. Giughette una appresso all'altra delle squadre, ben inteso. E bon, provate di rispondere come lo si dice, perché se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E bon, si rispondete bene, ben intesi, i pigliate voi, si 20 punti. Donc, pas de cadeau. Cominciamo con San Paoli 84. Chi è la distanza più corta tra a Corsica e un continente? Tra Dunque, la distanza più corta di Calvi, Nizza, San Fiorenzo, Antibes o Galeria, Toulon. La più corta. Calvinis. Calvinis. Alors, San Fiorenzo no, Calvi sì. Bon, Laurent. Merci. Quello è per me, no? Una di manca vergogna. Risposta buona. Calvi Nizza, la più corta 170 km, ma per andare in Italia è anche più corto, il Livorno 80 km, dunque. Ecco. Oui, on passe à autre chose. On oublie. La domanda per voce. Chi era un nome d'Atatürk, l'uomo che ha fondato la Repubblica di Turchia? Allora, il suo nome era Emre Belozoglu, Mustafa Kemal o Omar Pasha. Mustafa Kemal. Allez, vas-y, Pascal. Mustafa Kemal. Mustafa, risposta buona, sì. Sono forti. Come? O Zoabo. É É turco. turco. Mais il ne le sait pas, lui. La risposta è buona. Allez, continuiamo. Per chi filmo? Giochiamo ancora sempre. Per chi filmo Leonardo DiCaprio ha guadagnato l'Oscar di l'attore più buono? The Titanic, Gangs of New York o The Revenant? The Revenant. The Revenant? Giocati quella. Le- The L'ultimo. Le Revenant. Revenant.
Le revenant français. il dernier. Di un film di 2016 e di ha risposta buona ben intesa. Allez. Ci hanno fatto bene i regali l'autore oggi, Patrizia? No, dirà bene. Di bene. No, parlo di Guns l'inglese. of New York dirà proprio quindi questo film. Di sicuro. Allez, tocca a voi. Di che nazionalità sono i giugnitici? Giugnitici sbarcati in Ajaccio il 15 di maggio 1921. Allora, erano i spagnoli, i russi o i greci? I russi. I russi. I russi. En Russi. 1921. Dopo la guerra. 1921, Gli Spagna, Espagnol, russe ou grec? grec, espagnol, Et où Qui ont débarqué. Ajaccio 1921. On va dire les Russes. Gli I russi. russi, poi Risposta sapete anche in Balagna ci sono. Assai. Cittavo, Calvi. Dunque, in vai, i ma sai- nostri amici salutiamo, i Grefof, con una bella storia. Dunque, questi russi qui pare che sono giunti in Corsica più di una migliaia, alla fine, ha poco preso una migliaia, che fuggivano dunque un regime che si metteva in piazza, fuggivano il comunismo. C'erano i russi anche che sono fuggiti e poi i russi rossi. Ecco, e dunque un'epoca sono scalati qui, hanno lavorato dell'agricoltura, certo, e poi certi hanno aperto i cabaret, come i nostri amici In Calvi, per esempio. Tao. Ecco, 60 punti per l'amica di San Paolo 84 e 100 punti per voce, dunque siete in testa e potete sciacamana. Ecco, un bel pubblico stasera, dunque mi saluta in su pubblico. Là, c'est l'Ajaccio Twirling Club. Il y a du twirling, de la danse, des pompons. On peut vous applaudir, merci d'être là. Très sportif le public ce soir, puisqu'avec nous il y a aussi l'Ajaccio Kickboxing. On peut les applaudir. Et là vous vous dites, ah non, le kickboxing, c'est un sport d'homme, c'est un sport de brute, on va vous prouver le contraire ce soir. On va appeler Alicia et Océane, venez là. On peut les applaudir. Allez-y ici. Ouais. Jeune fille, kickboxing, petite démonstration s'il vous plaît, allez. Allez, on peut les applaudir. Merci. Merci les filles. Una specialità. Ecco. Et puis même pas mal, ça va. Allez, attrape. Abbiamo domandato di preparare una domanda, una trappola, per poi di fare le cascare l'altra squadra in sa trappola. Dunque, se li rispondono bene, piglieranno 40 punti, quantunque, ma se li si sbagliano, volete ripigliare 20 punti. Dunque, Gian Domenico, d'après ça, il y a un specialista su chi? Così. Sport. C'è demasché. Ecco, e ora parla di sport, ben inteso, bravo. Anna Maria Perficas, ascoltate bene. Qual è il primo giocatore corso che ha portato la maglietta in professionale, di tre principali squadre corse, Sporting, ACA e GFCA? Professionnel, ha giocato SB all'ACA e au GFCA. Le premier, les trois maillots du SCB, du Sporting. Le SB, l'ACA e le GFCA. Non, tu baisses Non mica pas. bisogna. Cahuzac, Pierrot Cahuzac. Piero Cahuzac. Siete andati a cercarlo lontano questo qui, ma non è Michaelo. Qual era? Olivier Pantaloni. Olivier Pantaloni. Gian Domenico, di due seti? Basteriga. Di due è Olivier Pantaloni? Basteriga. Ah bon, je me disais aussi. Avete preso 20 punti. Allez.
Era simpatica questa trappola lì, che è C'était la preparata. CA. Cascabè, e ma continua di parlare di ballo. O mica. Allora, da quale è stata cantata la canzone Una femmina ingannata? A gigantade. Io manco Ie. vedi. Eh beh, Ah, per no, farci Patrice. sen- No, posso. Eh beh, allora mica tu. Allez, cantateci la pena, io. No, posso mica. Quando Troppo è buono. valso. No. Ma anche valso, non volevi. Date un'idea o no? Qual è che canta questa canzone? Una femmina ingannata. Allora, una proposta. Antonio Giosi. Antonio Giosi. Vraiment au hasard. Ah, non eravamo mica lontano. Ne erano mica lontano, No. di sicuro. Qual è che cantava? I fratelli I Vincenzi. Fratelli Vincenzi. Trapula pour Trapula. Bon. Non è mica una è più conosciuta, No, è vera. Allora, avete 80 punti comunque, l'amico di San Paolo 84, 120 pa voce, se ti sembra in testa, bravi. No? Ma le cose poi non scambiare, sapete forza, anche un sciapacapo. Un sciapacapo. Un enigma e 5 indizi. Avremo un indizio pigliati 60 punti e poi dopo facciamo 10 punti a ogni indizio che vediamo anche Patrizia. Allora, andiamo a cercare stasera una personalità. Allora, ascoltate bene, è una personalità un po' sull'istoria. È tremenda. Allora, è nata tra Aleria e Corti. Ha campato in cittadella prima che la aprisse e sopporte l'università. Née entre Aléria et Corté, elle a vécu dans la citadelle juste avant que l'université n'ouvre ses portes. Cafon. No. Non. Déjà, l'université, c'est. Patrizia, un altro indizio. Allora, quando lui ci vuole, un tempo di dà l'esempio, mettendo voga a geppa. Mettendo voga a geppa. Do l'esempio e metto voga a geppa. Je montre l'exemple. Mentre metto un po' garage perché da sì, espressione. C'è Un po' garage, aspetta. Mi scappa. A lire. Un terzo indizio. Avete un'idea o no? La Maria? No? No. No, allora un altro indizio. C'è che- Per un'epoca di mamme, l'amore per i figlioli è più forte. Per me era quello di una nazione, un moviolo, la corsa brutta. Non mi scappa uno. Come si può tradurre la corsa brutta? Beh, il a échappé belle, échappé belle. Asano, la corsa rutta, o violo, o gorcio. On va mettre un peu l'université moderne ou ancienne. La question est là. Pour certaines mères, c'est l'amour du fils qui passe avant tout. Pour moi, c'était celui de la nation, mais mon fils s'en est bien tiré. Allez, un altro indizio. Continuemo. Un di sangue reale, ma ho conosciuto re che un mio marito lavorava a Berello. Ah, ni una donna. Ho conosciuto re, un mio marito lavorava a re. Non mi scappa. Je ne suis pas de sang royal, mais j'ai côtoyé un roi. Mon mari travaillait pour lui. Trovate mica allora l'ultimo indizio, pa 20 punti. Con mio marito eravamo una coppia resistente assai. Lui era generale, ma spesso comandava io. Avec mon mari, nous formions un couple très résistant. Il était général, mais souvent, c'est moi qui commandais. Già. Allez, un'idea. No, Giacomo. Qualche Vabbè, mi sia. pare Ah, fate una proposta. Allez, Gaffo, Gaffori. mi pare Faustina, ma un nome Faustina mi scappa. Gaffori. Mi scappa un nome, da voi insomma. Faustina Gaffori, Diana, ecco. Faustina da Faustina Gaffori, a moglie,
La moglie di un generale Gaffori, dunque una donna, attenzione, che ha fatto grande resistente contro i genuesi. Dunque si sa che quando avevano sposto i genuesi usoviolo i rampali, ella ha detto, ha ordinato a vola e dirà quantunque. Dunque, è per questo che usidello la corsa a ruta. Ecco. E un'altra volta è conosciuta di noi per un altro avvenimento, i resistenti vogliano gappiare e ella ha minacciato di va saltare tutto se li gappiavano a lotta. E penso che, non sono mica troppo sicura, ma penso che nella casa i gaffori in corti ci sono sempre l'impatto di diri, infatti quando l'abbiamo il sud domba al generale. Dunque 20 punti, dunque siete inesetti a 140, sempre in testa a 80 Palamichi di San Paolo 84, 80 a 140 in testa per ora siete i nostri sapientoni, Puletti Sciacamana. Non su di Giuga a Agata Cega. Poi non scambiare cose, vi dico, perché se rispondete bene pigliate 10 punti in sta prova qui di Agata Cega. Ma se vi sbagliate vi facciamo 10 punti e regaliamo all'altra squadra. Dunque, ci vuole scoprire chi lui canta, gruppo, cantatore, canterina e il titolo della canzone. Ecco, siamo pronti? Tira un indizio per ritrovare questa canzone, ascoltate. Sotto un tendone a vento si è alzata una preghiera, chi soltanto a sciaccamanà, tanto si alza per te una spera. Dice che un giorno canterà, no, di là. un giovano tu, con chi a sua voce muoverà, di rigiro con patriotto. Gruppo che non esiste più, ma si riconosce. A oggi lì? Era il gruppo Giramondo, un quadro messa. Infine, una Maria. Penso che Stefano mi dà da una. Scusami, Stefano. Allora, un altro ritaglio. Tu mi fai girare come fosse una bambola. Ahí è italiano. Poi mi butti giù come fosse una bambola. Boh, il titolo la emo, la bambola, oui. E si chiama come me, le do un indizio. Allez. Il mio nome è accurtato. Patti, bravo, allez, bon. Ci arriveremo una saluta anche qui, forse, allez. Ascoltate. Quando la canta in me quella Arietta, cantatela. Cantavo Bulugurci. Canta Bulugorciu. L'emo, 10 punti, ecco. E Diera, a oggi che si sentiva dall'anno Nigoli. Ecco, abbiamo una voce di DJ degli anni 80. Attention, ce soir ça pulse. Écoutez ça. Quelle horreur. Allora, oggi. Alors, c'est début de soirée Et no, non c'era nulla. et tu chantes. E tu chanti, un canto mica. Cette nuit de folie vous coûte 10 points. E tu chantes. Non voglio mica le parole della canzone, voglio il titolo. Allez, perdite 10 punti e regaliamo a San Paolo 84. Tette a 100 punti, bravi, ma i nostri sapientoni stasera. Anche 130 punti quelli della Sociovoce, bravi, siete i nostri sapientoni. Allez, regali per tutto il mondo. Cu Afnac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica una sporta per uomo di prodotti nostrali di Charlantona.
Ecco, è così che si compie i Sabientoni di stasera. Volete sciacamania più forte e noi due belle squadre a ringraziare di nuovo il pubblico di stasera e poi ben intesa Patrizia Gatacega. Saluti a tutti. Buonasera a tutti. Da qui una stundetta, l'informazione non taglia, voi andate pure non ta sabientoni.tv. A presto, ciao ciao.